Dicevano, non puoi farlo da solo. Non conoscevano Rubino Studio. Non ho mai smesso di crederci. Anche se ci credevo solo io. Il palcoscenico è stato il mio mondo. Con Rubino Studio, il mondo sarà il mio palcoscenico. Il mio sogno è diventato il gioiello più prezioso. Rubino Studio. Grazie a tutti.